Cine cocomero? Cine cocomero? Cine cocomero? Cine cocomero? Non lo so se è un cine cocomero Boh, può darsi di sì speriamo di sì nell'accezione più giusta e più buona del cocomero spaccarello rosso cortassello L'importante è spusare i semini L'avevano chiamato pure cine gelato una roba del genere, insomma roba fresca Salud è il bambino È il bambino? È il potere, insomma È Veneto? Non sono personaggi da imitare questi, eh? Soprattutto il tuo? Beh, insomma C'è un pezzo che usa la motorizzazione che ti risolve tutti Mai essere fedele, assolutamente avere una moglie ma mai essere fedele È il sogno di tutti e noi ci siamo dentro Buffon, che dice quando vede questi film in cui fa l'amante? Vuoi una bellissima notizia? Non ho ancora visto uno Ci dobbiamo fidanzare Ma con chi? Come con chi? Io e te Ma io non ti amo Martina Stella che aveva paura degli uccelli Si, esatto I pennuti, eh? Ho aperto la finestra, ah che meraviglia è entrata una tortora gigante A ridanghete Cine cocomero Dimmi Cine cocomero Non è Cine cocomero Cine ombrellone Voi siete un po' Perché cocomero non c'è in questo periodo